... E' la vittoria, ogni domani è forti, posa e stasperà, per chi lascia io, assunzi e coni, colpire e resta, la faccata, passaggi ancora con precisione, ora il pallone che la vede va a trovare. Quando lo spiega la città, oggi si è sempre la città, io non so se lo vanno a tutto il piano, ora il pallone è tramato, perché c'è ancora il pallone, tra la città e la morta e il gresenga, questo è ciò che Roma ne ha segna, cari professori a Palletati, se le pelle è limitante, perché Roma ne ha fa Roma, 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 Roma!